Competitività e sostenibilità, una sfida possibile, è l'obiettivo della quarta edizione della settimana della sostenibilità organizzata da Confindustria Veneto Est. 59 gli incontri gratuiti e aperti al pubblico con focus su ambiente, governance sociale ed energia. I dati ci dicono da più parti che le imprese che hanno investito in sostenibilità hanno delle performance migliori, hanno una redditività più alta, una velocità di crescita più alta e una produttività più alta. Più alta la sostenibilità, più alta la redditività delle aziende, con i dati che parlano per l'Italia di aziende benefit che in termini mediani aumentano il loro fatturato del 26% nel triennio 2021-2023 nei confronti del più 15,4% delle imprese tradizionali. Nel nostro paese è grande lo spazio riservato all'economia circolare e alla sostenibilità delle aziende in un ambito che ci pone tra i migliori d'Europa. Molte PMI hanno bisogno di un supporto per affrontare questa transizione e quindi noi dobbiamo sostenerle. Noi come Confindustria Veneto Est stiamo facendo questo attraverso anche l'Academy della Sostenibilità, dove forniamo un percorso a sostegno del passaggio di questa transizione per affrontare questi temi, consapevoli di cosa? Che fare sostenibilità dà valore alle aziende, in trasparenza e dà l'opportunità di creare nuovi modelli di business. Io dico sempre che l'azione fatta da un'azienda è un'azione unica e molto gradita, però l'azione, quella finale, è quella fatta da tutti, motivo per cui Confindustria genera questo tipo di collegamenti attraverso anche la settimana della sostenibilità, ma ovviamente non solo questo, perché lo facciamo tutto l'anno, tutti i giorni dell'anno, attraverso del personale dedicato e attraverso delle scuole di formazione.